oh ciao così sono lieto di vederti eccoti appena in tempo ci stavamo riposando dopo una lunga giornata di lavoro devo andare in ufficio ora sammy continua tu tienimi un po di gioccolata calda vieni con me grazie alla mia console pnp ora posso vederti molto meglio su quel grande schermo perbacco guarda quanto sei grande i miei elfi annotano tutto ciò che devo sapere sul tuo grande libro nella mia biblioteca ho un libro su ogni bambino del mondo chi vuole andare a prendere il suo libro dovrebbe essere vicino alla mia poltrona cosimo qui ci sono i libri di alcune persone che conosci iniziamo a parlare del tuo anno mentre loro cercano il grande libro lo stavo sfogliando questa mattina avrò i capelli bianchi ma ho ancora una memoria di ferro cosimo hai cinque anni non è vero e vai alla scuola materno avete trovato il libro oh grazie hai ragione gli appunti che ho preso prima mi aiuteranno a non dimenticare nulla quindi dobbiamo trovare il libro se ricordo bene quest'anno hai avuto momenti molto speciali giusto a mi dare abbracci è vero mi dicono che stai crescendo troppo velocemente e vedo che a mi giocare all'aperto cosimo sembra proprio che ci siano degli elfi birichini qui lenti e cara amano molto il tuo grande libro ah voi due sempre a fare i birichini ci avete ingannato ora scopriamo qualcosa in più su di te babbo natale sa che c'è un regalo speciale che desideri tanto ma non vorrei rovinarti la sorpresa spero che tu sia stato un bambino nuovo dallo scorso natale so che quest'anno tuo padre ti ha chiesto di impegnarti ad arrivare in bagno in te gli hai dato retta? ti vuole tanto bene lo sai vero? va bene va bene uno alla volta uno alla volta i miei elfi vogliono che io controlli se il tuo nome appare sulla lista dei buoni cosimo sei pronto? grazie a questo magico fiocco di neve lo scopriremo subitissimo registra tutto ciò che c'è nel tuo grande libro cosimo ascolta bene manderò il tuo fiocco di neve magico al suo posto e in base al colore che vedremo sapremo se sei sulla lista dei buoni i miei elfi e io siamo fieri di te ben fatto continuo così buon natale ho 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 Grazie a tutti